Buongiorno a tutti. Oggi parleremo della nascita di Venezia, una storia straordinaria, unica al mondo, anche molto enigmatica. Pensate così, per introdurre il tema, che Venezia e la sua nascita è stata spesso paragonata, più che altro in termini poetici, metaforici, allegorici, alla nascita della dea Venere, che qui vedete nella slide evidentemente rappresentata, no, nella versione di Botticelli. Ci sono diverse analogie tra la nascita della città lagunare e la nascita della dea greca. Per esempio, Venere o Afrodite era dea della bellezza, bramata e voluta, desiderata, contesa da tutti, uomini e dei. Venezia, città di insuperabile bellezza, ammirata, osservata da milioni di turisti tutto l'anno. Ma ancor di più, Venere nasce dalle acque, come racconta il mito, no? E altrettanto fa Venezia, che sorge su circa 120 isolotti. E molto spesso Venezia è rappresentata come un leone che esce dall'acqua e prende possesso della terra. Lo vedete rappresentato nella slide nella versione di Vittore Carpaccio. Il leone con quattro zampe, le zampe posteriori poggiano sull'acqua, quelle anteriori sulla terra. Vedete che il leone sta uscendo dall'acqua e sta prendendo possesso della terra. Perché? Perché Venezia nasce sul mare, evidentemente, formandosi, no, piano piano su questi 120 circa isolotti, costruisce il proprio stato da mar, un insieme di coste, di porti, di isole, e poi piano piano costruisce anche il suo stato da terra, cosiddetto, cioè i domini territoriali nell'entroterra, ma sicuramente la sua origine è marittima. Ma ancora, volendo vederla, c'è una terza analogia tra la dea greca e la città veneta, e cioè il fatto che né in un caso e né nell'altro si conosce esattamente la data di nascita. Nel caso di Venere è evidente perché un mito e il racconto mitologico si colloca in un tempo fuori dal tempo, per cui non esiste data. Ma anche nei confronti di Venezia, che è un'entità reale, le date sulla sua possibile nascita sono state ipotizzate in diversi modi, ce ne sono diverse. Non si sa esattamente, diciamo che Venezia nasce progressivamente nel tempo. Ci sono delle date significative che rappresentano dei grandi cambiamenti, delle grandi cesure rispetto al passato, però complessivamente Venezia è una realtà cittadina territoriale che si sviluppa e si articola piano piano nel tempo come tutte le altre realtà storiche, del resto. È stato scritto giustamente che Venezia è una delle poche città italiane che nasce nel Medioevo. Effettivamente le isole lagunari, realtine e non solo, erano già in qualche modo abitate in epoca romana, ma non c'era nessuna forma urbana vera e propria, nessuna società organizzata, nessuna, come dire, società istituzionalizzata degna di questo nome, una serie probabilmente di pescatori e poco più. Ecco, se è vero che le isole della laguna veneta erano già in parte abitate in epoca romana, è altrettanto vero che tra l'epoca romana e la successiva epoca medievale c'è un salto qualitativo, come dire, incolmabile. Venezia, come noi la conosciamo, è un straordinario parto del Medioevo, che piano piano si articola e si costruisce nel corso del tempo. Le cose poi si complicano ancora di più, perché se noi volessimo distinguere tra la Venezia ducato bizantino, perché inizialmente Venezia nasce come ducato bizantino, e la Venezia come città autonoma, ancora una volta le ipotesi sulla sua nascita e sulle rispettive date sono molteplici. Allora c'è qualcuno che propone come data di nascita della Venezia autonoma l'811, data significativa perché in quell'anno il doge Agnello Partecipazio trasferì la capitale della nascente civiltà veneta sulle isole di Rialto, dove ancora oggi appunto si trova il cuore pulsante di Venezia. Qualcun altro dice no, non nell'811, un pochino dopo, l'828,
quando le reliquie di San Marco vennero asportate da Alessandria a Venezia. E sappiamo quanto Venezia salda il proprio nome con quello dell'Evangelista San Marco e del suo simbolo, il leone alato. I più estremisti si spingono ancora più in là, no, la nascita di Venezia è da collocare addirittura nel 1297, epoca della serrata cosiddetta del Maggior Consiglio, quando l'aristocrazia veneta si, come dire, amplia i propri confini e anche li salda e li definisce una volta per tutti. Insomma, le ipotesi sono varie. Cercheremo di vedere questo percorso e di vedere come si sviluppa Venezia, la sua civiltà e anche poi la sua espansione, i suoi domini territoriali. Da un punto di vista più strettamente, come dire, fisico e demografico, le isole lagunari cominciano a popolarsi, di fatto erano già in parte popolate, addirittura pensate nel periodo paleo-veneto, siamo nei secoli avanti Cristo, ma cominciano a popolarsi e piano piano a strutturarsi in forma cittadina con il periodo delle invasioni barbariche. Ad ogni nuova ondata di invasioni barbare, i venetici, come venivano chiamati, abbandonavano l'entroterra perché assolutamente insicuro e vulnerabile dalle orde dei barbari, ormai le legioni romane facevano fatica a contrastarli, e trovavano rifugio nelle isole lagunari. E quindi prima arrivano i Goti nel 410 con Alarico, e poi arriva Attila, il flagello di Dio, 452, e poi arriveranno gli Ostrogoti di Teodorico, 489, e il secolo successivo arrivano i Longobardi. Ecco, ad ogni nuova ondata di barbari che, così come venivano, distruggevano, poi in genere anche se ne andavano, ecco, ad ogni nuova ondata i venetici cercavano rifugio nelle isole lagunari, confidando nel fatto che i barbari, essendo sostanzialmente dei popoli terragni, non avessero avuto il coraggio di affrontare il mare per prendere possesso di isole che tutto sommato non avevano inizialmente nessun tipo di ricchezza particolare. Ecco, e ad ogni nuova ondata i venetici si rifugiavano nelle isole per poi tornare sull'entroterra a pericolo fuggito. Ecco, in queste fasi altalenanti di andi rivieni cosa capitava? Che di volta in volta i venetici poi ritornassero sull'entroterra, ma non proprio tutti. Ogni volta c'era qualcuno che rimaneva, metteva su casa in qualche modo, probabilmente costruzioni di legno inizialmente, e rimaneva a vivere lì, facendo sostanzialmente il pescatore, il saliere o qualche altra attività che poi vedremo. Ecco. Allora, proviamo ad entrare un pochino di più in medias res. Dicevamo, no, che le isole lagunari cominciano di fatto a popolarsi con le invasioni barbariche. L'epoca delle invasioni barbariche si apre sostanzialmente nel IV secolo. È vero, prima c'erano state delle avvisaglie già con Marco Aurelio, se ci ricordiamo, però i barbari divennero un problema irresolubile per gli eserciti romani a partire dal IV secolo. Perché? La causa di tutti i mali, tra virgolette naturalmente, furono gli Unni. Nella seconda metà del 300, gli Unni, che erano un popolo di ceppo turco-mongolo, provenienti dalle grandi steppe asiatiche, per cui vedete qui sulla cartina, gli Unni, diciamo, si erano stanziati ad un certo punto, perché poi le origini, insomma, sono ignote fondamentalmente, tra il Mar Nero e il Mar Caspio, più o meno in questa grande regione qui. Ecco. Ad un certo punto, nella seconda metà del 300, gli Unni, popolo estremamente barbaro, selvaggio, pensate che alcuni storici ricordano che gli Unni erano soliti incidere con i coltelli, proprio sfregiare le guance dei neonati, in modo tale che poi cicatrizzandosi quei volti sarebbero apparsi molto più aggressivi sul campo di battaglia. Questo insomma è un aneddoto che dice tante cose. Nella seconda metà del 300 gli Unni cominciano a emigrare verso ovest e a fare pressione su tutte quelle popolazioni, specialmente slave ma non solo, che nel frattempo
barbare ovviamente, che nel frattempo si erano stanziate nell'Europa dell'Est. Ecco, il primo gruppo barbaro, la prima popolazione barbara, una delle prime che dovette subire la pressione degli Unni e poi tutto sommato anche cedere il passo agli Unni, furono proprio i Visigoti, chiamati anche Goti dell'Ovest. Ecco, i Goti dell'Ovest piano piano cominciano sulla spinta degli Unni a emigrare verso Ovest, provocando una reazione a cascata, per cui proprio come una reazione domino, tutte le varie popolazioni barbariche cominciarono a fare pressione su tutte le altre, perché tutte mosse da questa spinta irresistibile degli Unni. Ecco, i Visigoti, vedete, erano più o meno, dico più o meno perché la situazione era sempre molto fluida tra popolazioni barbariche, erano stanziati in questa zona qui, la zona della Crimea, diciamo più o meno sulle sponde del Mar Nero. Ecco, ad un certo punto i Visigoti, incalzati dagli Unni, chiedono e ottengono dall'imperatore Valente, imperatore romano, di poter immigrare in Tracia, che si trova qui, è questa regione qui, la Tracia, d'accordo? Che si appoggia sullo stretto del Bosforo e qui sotto dei Dardanelli. Ecco, l'imperatore Valente consente loro di immigrare in Tracia, ma fu una politica, come dire, immigratoria assolutamente distruttiva, perché i due gruppi etnici, quello visigoto di recente immigrazione e quello romano, assolutamente non andavano d'accordo, cominciano una serie di tensioni, avverrà un grandissimo scontro, famosissimo, nel 378 ad Adrianopoli. Le schiere visigote affrontano le legioni romane e clamorosissimamente i visigoti mettono in rotta i romani e ottengono una grandissima vittoria. I neo-immigrati visigoti si mostrano più forti, più compatti e più decisi delle legioni romane. A quel punto lì gli imperatori devono cambiare politica e accettano che i visigoti possano stanziarsi in pianta stabile nella zona balcanica, specialmente nei Balcani del Sud, più o meno questa regione qui che vi sto mostrando adesso con il mouse. Ecco, purtroppo i rapporti tra i due gruppi, quello latino e quello visigoto, non migliorarono e nel 401, pochi anni dopo, quindi, i visigoti cominciano un'altra emigrazione di massa. Abbandonano la zona dell'Illirico e si dirigono verso la decima regio Venezia et Istria, che vedete nella cartina qua sopra. Vi ricordo che nel VII d.C. l'imperatore Augusto aveva diviso la penisola italica in 11 regioni. Ecco, l'attuale Triveneto, compresa una parte di Lombardia, lo vedete qui nella cartina, era la decima regio Venezia et Istria, capitale Aquileia. Ecco, allora i visigoti cominciano ad emigrare, abbandonano l'Illirico, questa regione qui balcanica, e sbaragliano ancora una volta le legioni romane che si erano appostati su due fiumi che rappresentano un po' il confine naturale di ingresso del Triveneto, che erano il Timavo e l'Isonzo, e giungono fino ad Aquileia. Aquileia fortunatamente riesce a resistere, ma i visigoti riescono a dilagare tutto intorno, mettono a soqquadro e saccheggiarono diversi centri veneti e poi si diressero, vedete, verso Milano. Ecco, Milano non era una città qualunque come non lo era Aquileia, perché Milano in quel momento era la capitale dell'impero romano d'Occidente. Pensate che vedersi arrivare questi visigoti armati di tutto punto fin sotto le mura di Milano, sostanzialmente, fu uno shock per gli imperatori e in particolar modo per Onorio, che era imperatore in quel momento, che non a caso decide di trasferire la capitale a Ravenna nel 402, l'anno dopo. Vedete qui nella cartina, perché Ravenna era dotato di un porto molto importante, aveva delle solide mura difensive, era impossibile da espugnare, avrebbe potuto resistere all'infinito, ma tale era la paura dei Visigoti da obbligare l'imperatore Onorio a trasferirsi addirittura a Ravenna. Ecco, i Visigoti
possono sperimentare la debolezza dei Romani, scorazzano su e giù per la penisola italica, adesso la faccio breve, tentano diverse volte addirittura di prendere Roma, e al loro terzo tentativo, nel 410, avviene il famoso sacco di Roma, ad opera, no, dei Goti di Alarico, come si trova in tutti i libri di storia. Ecco, fu un episodio celeberrimo, per 3 giorni Roma venne messa al sacco, venne saccheggiata, parte venne distrutta, i Visigoti se ne andarono stracolmi di ricchezze. Razziarono anche tutto quel tesoro che i Romani con Tito ancora nel 70 d.C. avevano razziato nel Tempio di Gerusalemme, che poi era stato conservato a Roma fino a quel momento lì. Ecco, questo è un po' il contesto storico nel quale piano piano anche Venezia comincia a ritagliarsi una propria identità specifica. Perché? Proprio in questi anni una prima ondata di fuggiaschi venetici, come venivano chiamati, abbandonano il Veneto per trovare rifugio nella laguna, proprio sulla spinta dei Visigoti e a causa della minaccia e delle violenze efferate portate da questi ultimi. Ecco, chi ci dice che in questo momento avvenne una prima emigrazione sulle isole è un documento storico, scritto più o meno attorno all'anno 1000, che è noto con il nome di Cronaca Altinate, documento importante che poi verrà ripreso anche da Marin Sanudo diversi secoli più tardi. Cosa ci dice questa cronaca? Qui come dire, gli elementi storici e gli elementi probabilmente leggendari si fondono insieme, d'accordo? Si fa fatica a tracciare una linea rossa, però poi questa è, come dire, una storia che è stata tramandata e che ha contribuito a plasmare l'identità di Venezia e delle genti venete in generale. Ecco, la cronaca Altinati ci dice che proprio in questi anni, sulla spinta dei Visigoti, molti venetici si rifugiarono nelle isole, le quali però non erano disabitate. C'erano già dei pescatori sostanzialmente che vivevano in piccoli villaggi fatti di capanne, possiamo immaginare, perché dal punto di vista archeologico non rimane nulla. Ecco, e qui cosa accade, leggendo la cronaca, che nel 421, questo è un anno importante da ricordare, a un certo punto scoppia un incendio. Tenete conto che a Venezia non si contano gli incendi che sono scoppiati durante i secoli, perché una città fatta sì di pietra ma anche spesso con strutture di legno, potete immaginare, no, gli incendi come divampassero facilmente. Ecco, nel 421 divampa un incendio e quindi a maggior ragione possiamo immaginare che quei piccoli villaggetti che dovevano esserci erano fatti di legno, di paglia, di materiale di questo tipo infiammabile, e un carpentiere, un tal Candiotto, la tradizione ricorda anche il nome, si salva miracolosamente in qualche modo. Per ringraziare la provvidenza dello scampato pericolo, cosa decide di fare? Erige un luogo di culto, erige una chiesa, la chiesa di San Giacometto di Rialto, cosiddetto, che si trova proprio qui dove vedete nella slide. Sullo sfondo vedete Venezia con il tipico canal grande, no, a forma di S rovesciata. All'interno del cerchio giallo vedete il ponte di Rialto. Ecco, qui dove sto muovendo il mouse, chi è stato a Venezia insomma lo sa benissimo, si trova il campo di San Giacometto di Rialto. La chiesa, questa che vedete in primo piano, è la chiesa di San Giacometto di Rialto. Sullo sfondo, eccolo qui, il ponte di Rialto stesso, così ci coordiniamo. Ecco, tradizione vuole che nel 421 appunto questo Candiotto abbia costruito questa chiesa come forma di ringraziamento per la provvidenza nei confronti, per aver salvato la pelle in sostanza, no, dall'incendio. Ecco, noi sappiamo che questa chiesa qui, che ancora oggi si può ammirare a Venezia, che vedete nella foto, in realtà è una chiesa molto più tarda, perché è del XII secolo. Certo, non sappiamo se in origine lì fosse stato costruito un luogo di culto, magari anche semplicemente in legno, dai primi abitanti. Se tracce archeologiche non mi risulta ce ne siano,
E certo è che se i primi luoghi di culto, il primo luogo di culto fosse stato costruito in legno, è chiaro che il legno in genere non lascia traccia, no? Sicuramente comunque questa chiesa è del XII secolo, anche se questo è un luogo particolare ed estremamente significativo per la storia di Venezia. Perché? Perché intanto questa che edificò Candiotto, nella tradizione, nella cronaca altinate, fu la prima chiesa di Venezia, la prima. E a Venezia ce ne sono decine, no? Come sappiamo. E venne edificata o consacrata in un giorno particolare, ben specifico, e cioè il 25 marzo del 421. 25 marzo non è una data casuale perché è la data dell'annunciazione, quando l'arcangelo Gabriele annuncia a Maria che avrebbe, no, partorito il figlio di Dio, che non a caso si colloca 9 mesi prima rispetto al 25 dicembre, quando poi Gesù nascerà. Ecco, a dire che cosa? Che è una data estremamente significativa che fin da subito lega la nascita di una nuova realtà urbana con un luogo di culto, questa chiesa, e con un legame particolare a Maria, un legame mariano molto forte, che poi Venezia conserverà ed implementerà in tutta la sua storia. I legami tra Venezia e la Madonna sono molto forti tradizionalmente. Tanto è vero, facciamo un piccolo salto di qualche secolo, ma molto interessante, che sapete che ad un certo punto, no, scoppiano varie epidemie di pesti. La prima è del 1348 e poi tutta una serie di altre. Venezia viene colpita da una peste micidiale nel 1630-1631. È la famosa peste che colpì gran parte del nord Italia e non solo, e di cui ci parla il Manzoni, per esempio, nei Promessi Sposi. Ecco, anche Venezia venne falcidiata, morirono decine di migliaia di persone e ad un certo punto il doge fece un voto. Se la Madonna avesse fatto cessare la peste, la Repubblica di Venezia, la Serenissima, avrebbe edificato uno straordinario tempio in suo onore. Insomma, come è stato, come non è stato un intervento miracoloso, è stata una coincidenza, mettetela come volete, ma dopo aver fatto quel voto lì, di fatto la peste cessò, il doge purtroppo ne morì, e la Repubblica tenne fede alla propria promessa e quindi fece erigere un ex voto tutto particolare, e cioè l'attuale Basilica della Salute, no? Cosiddetta, la Madonna della Salute, qui su Punta della Dogana, dove vedete in questo momento, no, che sto muovendo il mouse, che è questa qui, famosissima su disegno di Baldassarre Longhena. Ecco, quando tornerete a Venezia, potete entrare nella basilica, osservate proprio nel centro del pavimento, nel punto simmetrico, nel baricentro del pavimento, è incastonato questo intarsio di marmo, eccolo qui nella foto, sul quale proprio al centro è riportata una piccola frase in latina che è bellissima, estremamente significativa, che recita così, come vedete qui nella slide: Undo origo inde salus. Dove c'è l'origine, alfa per così dire, là c'è anche la salvezza, omega. Dove sta l'origine di Venezia? In quella chiesa fondata da Candiotto il 25 marzo del 421, festa mariana per eccellenza. Lì sta l'origine di Venezia, quantomeno l'origine, come dire, autopercepita dai veneziani, a cui conferivano valore. E dove sta la salvezza di Venezia? Proprio in questo intervento miracoloso di Maria che pone fine alla peste. Ed ecco che c'è una grande inclusione, no? Geografica, storica, religiosa e concettuale tra la chiesa di San Giacometto, che si trova qui a Rialto, e la Basilica, la Madonna della Salute, che si trova qui su Punta della Dogana. Ecco, questo a dire l'importanza di questa tradizione, che alcuni storici hanno messo in dubbio, il fatto che Candiotto abbia costruito una prima chiesa nel 421, ma che ciò nonostante, non c'è nessuna certezza nemmeno del contrario, che lì non sia esistito un primo luogo di culto magari estremamente sobrio in legno, ma che ciò nonostante ha contribuito a plasmare nel modo più profondo possibile la storia, l'identità e la consapevolezza che i veneziani e i veneti hanno avuto di sé lungo la storia. Ecco. Passata la bufera gotica, torniamo a noi,
abbiamo detto, i Visigoti arrivano, scorrazzano per l'Italia, mettono al sacco Roma, poi a un certo punto i Visigoti se ne vanno e finiranno in Spagna, e dopo lì verranno a loro volta sconfitti dall'arrivo dei musulmani, che resteranno nella penisola iberica circa 7 secoli, ma questo è un altro capitolo. Passata la bufera gotica, cosa succede? Che tutti quei venetici che si erano rifugiati nelle isole piano piano cominciano a tornare nell'entroterra. Se non proprio tutti, moltissimi. Qualcuno comincia a rimanere e piano piano comincia a costruirsi un tessuto non ancora urbano, ma quantomeno sociale, di tipo nuovo. I Goti non furono l'unico flagello di quel periodo, perché i barbari andavano e venivano continuamente. I Visigoti perché giunsero in Italia? Perché in ultima analisi stavano fuggendo dagli Unni, e visto che gli Unni continuavano ad avanzare, evidentemente i Romani si videro arrivare prima coloro che fuggevano dagli Unni, in questo caso i Visigoti, e poi purtroppo per loro gli Unni stessi. Ecco, vedete nella cartina, no? Come vi dicevo, gli Unni provengono dalle steppe asiatiche. Questo è il Mar Nero, questo è il Mar Caspio. Gli Unni cominciano a premere sempre di più fino a quando giungono anche loro a contatto con i Romani. E gli Unni fanno, diciamo, la loro grande comparsa in Occidente verso la metà del 400. Erano guidati da un Khan, che è un titolo onorifico turco-mongolo, cioè da un capo, estremamente carismatico, il famoso Attila, il flagello di Dio. E attorno alla metà attorno alla metà del 400 gli Unni si erano stanziati in Pannonia, grosso modo questa regione qui, l'attuale Ungheria, e una parte di Slovenia. E avevano costruito un impero enorme, meglio, più che un impero, diciamo, avevano imposto il loro dominio territoriale su una fascia enorme di territorio, dall'Asia fino all'Europa orientale, e sotto il dominio di Attila. Attila fu il Khan I sotto il quale gli Unni giunsero alla loro massima espansione. Questa enorme vastità dei territori Unni costituiva però anche la debolezza dell'impero Unno, se vogliamo chiamarlo così, perché erano dei possessi che per essere amministrati richiedevano tantissime risorse. E Attila sapeva anche dove andarle a recuperare queste risorse. C'era un boccone prelibato, anche abbastanza debole, facile da cogliere, lì a portata di mano. Era l'impero romano, ma l'impero romano era fatiscente. E Attila lo sapeva bene perché aveva già scorrazzato in lungo e largo per la penisola balcanica, aveva saccheggiato l'Illirico, questa zona qui che vi sto segnando, aveva saccheggiato la Macedonia, quest'altra zona qui più o meno che vi sto segnando, aveva saccheggiato la Tracia, più o meno questa zona qui che vi sto indicando, e aveva visto che la capacità di resistenza dei Romani era estremamente debole. Per cui cosa fa il buon Attila? Nel 451 decide di alzare il tiro, varca il Reno e con le sue orde si riversa, diciamo, nell'attuale Francia, che non c'era al tempo naturalmente, in Gallia. Ecco. Ci sono diversi scontri con le legioni romane e ad un certo punto però nel 451, clamorosamente, qui dove vi sto segnando in questo momento, Attila viene sconfitto dal generale romano Ezio nella battaglia dei Campi Catalaunici. Le ambizioni di Attila vennero frustrate in quel momento lì, però aveva ancora un solido appiglio e controllo del proprio esercito. Decide quindi di rivolgere il proprio sguardo altrove e, purtroppo per noi, per così dire, Attila volse lo sguardo verso l'Italia. E ancora una volta la porta d'ingresso per l'Italia fu il nord-est, cioè la 10ª Regio, Venezia et Istria. Tutti i barbari calarono da lì, attraverso fondamentalmente il confine naturale rappresentato dall'Isonzo. Ecco, una delle prime città poste sul cammino di Attila era evidentemente Aquileia. Aquileia era la capitale della 10º Regio, Venezia et Istria.
Aquileia era il centro di raccordo di tutta l'area circostante, era collegata attraverso le strade famose, no, costruite dai Romani, con tutti i centri più importanti, era collegata con Bologna, era collegata con Rimini attraverso la via Annia che seguiva il litorale, era collegata dall'altra parte con Genova attraverso la via Postumia, era collegata con Pola, che si trova in Istria, attraverso la via Flavia, per cui era un centro di, come dire, di controllo politico del territorio straordinariamente importante. Per non parlare della ricchezza culturale di Aquileia. Era una città che sembra avesse più di 200.000 abitanti, una cosa enorme per il tempo, e uno splendore culturale straordinario insieme alla città di Verona. Aquileia e Verona erano le due città, e in qualche modo anche Padova, le città più importanti della regione. Aquileia era sede di un'importantissima diocesi, perché proprio ad Aquileia aveva predicato San Marco, che aveva consacrato Sant'Ermagora, che poi diventa il primo vescovo di Aquileia, anche il primo martire, e da lì nasce la diocesi e poi il patriarcato addirittura di Aquileia. Ecco, per dire che Aquileia era la classica città che non poteva cadere nelle mani dei barbari, assolutamente. E invece, come è noto, nel 452 Attila penetra nella Decima Regio Venezia et Istria e mette al sacco Aquileia, la rade al suolo, le dà fuoco e di fatto pone fine al ruolo di egemonia politico e culturale che Aquileia da diversi secoli a quella parte aveva esercitato. Ecco, piccola parentesi di colore, se andate a Venezia, o meglio quando ritornerete a Venezia, dietro piazza San Marco sorge una delle chiese più belle forse della città lagunare, che è la chiesa di San Zaccaria. Qui vedete la facciata, è una facciata del XV secolo progettata soprattutto da Mauro Codussi. E ecco, se entrate nella chiesa di San Zaccaria trovate un telero molto interessante, si trova, se ricordo bene, nel transetto sinistro, in cui si ricorda un piccolo episodio che ha a che fare con la nostra narrazione, del tutto leggendario, e cioè, vedete, questo qui è Attila, che sta entrando vittorioso ad Aquileia, qui è ai suoi piedi un uomo incatenato e umiliato in qualche modo. Si tratta di Gilio, che era il signore di Padova e in quel momento anche difensore militare sconfitto di Aquileia. Ecco, Giglio si prostra ai piedi di Attila, non poteva fare altro, però chiede e ottiene di mettere in salvo la sua famiglia, che vedete qui, soprattutto la moglie e la figlia, le quali vanno a riparare proprio dove, secondo la leggenda, proprio a Venezia. E qui la moglie fa un voto: se il marito Giglio si fosse salvato, lei avrebbe fatto edificare una chiesa, cosa che poi avverrà, cioè nel senso che Giglio si salverà, e addirittura la figlia invece entrerà in contatto con le monache, che ancora non c'erano nel 452, ma insomma è una leggenda, entrerà a contatto con le monache di San Zaccaria e verrà accolta, e poi di queste monache diventerà anche la seconda badessa. Ecco. Chiusa la parentesi. Cosa succede? Che Attila prende Aquileia, continua a scorrazzare per diversi centri del Veneto, seminando terrore a destra e a manca, viene colpito anche Padova, quantomeno il territorio padovano, e poi si dirige verso la Lombardia, vengono colpite Milano e Pavia. Sapete poi come va a finire, no? L'episodio è noto, Attila, ancora bramoso di bottino, ad un certo punto mira a Roma, ma venne fermato dal Papa Leone I. E il Papa Leone decise di farsi incontro ad Attila, c'è un colloquio tra i due, il colloquio avvenne probabilmente nel Veronese o nel Mantovano, comunque sulle sponde del fiume Mincio, e in qualche modo Papa Leone I convinse il flagello di Dio ad arrestare la sua avanzata e a tornarsene sui suoi passi. Episodio, tra l'altro, che poi avrà anche un suo secondo round, perché
E il secolo successivo, quando i Longobardi di Alboino seguiranno il percorso degli Unni, ritornando ad invadere l'Italia sempre dalla stessa porta d'ingresso nord-orientale, ecco, in questo caso sarà un altro vescovo a fermare il re Alboino. E sarà il vescovo di Treviso Felice che riesce a concordare una tregua e a salvare la città. Ecco, poi sappiamo come va a finire. Attila accetta di, come dire, fermare la sua avanzata, si ritira in Pannonia e muore l'anno dopo. Ecco, questo in genere è un aneddoto che non si ricorda mai. Muore all'improvviso di infarto, e proprio sembrerebbe durante la prima notte di matrimonio che aveva contratto con la bella Ildico. Chissà cos'è successo in quella prima notte di matrimonio, ma comunque il buon Attila, flagello di Dio, terrore dell'Occidente, muore di infarto. Ecco, chissà cosa potrà essere accaduto. E poi l'impero Unno, alla morte del suo capo carismatico, si liquefà improvvisamente, praticamente subito. Ecco, da ricordare un ultimo aneddoto, come la memoria di Attila rimase viva nel tessuto urbano veneziano successivo, e cioè il famoso trono di Attila a Torcello. Torcello è una delle isole più importanti, no, della laguna veneta, dove ha sede una bellissima chiesa molto importante con una serie di cose. Ecco, proprio qui a Torcello, vedete, è rimasto un trono di pietra, che è chiamato, la tradizione chiama trono di Attila. Non ha nulla a che fare con Attila, questo probabilmente era semplicemente uno scranno di pietra sul quale sedevano i giudici di Torcello quando dovevano emettere le sentenze. Ecco. Però per voler, come dire, valorizzare quel luogo lì, quel trono, lo si è chiamato trono di Attila, come dire, trono del potere, di chi ha la forza per esercitare un potere non indifferente. Piccolo aneddoto, e qui ci salutiamo: quando andrete o quando ritornerete a Torcello, merita sicuramente una visita. Sappiate che leggenda vuole che coloro che toccano il trono di Attila lì, e se non ancora sposati, si sposeranno entro un anno. Ecco, per cui tutti i fidanzati e i single sono avvisati. Proseguiamo la volta prossima con l'ennesima invasione barbarica. Arrivederci.